Clima rovente ieri sera a Dombra Jazz, non per la temperatura atmosferica, finalmente piacevole dopo una giornata torrida, ma per merito di D.D. Bridgewater, quella che è forse l'ultima diva della vocalità jazz, ha coinvolto il pubblico nel suo viaggio sentimentale attraverso il soul di Memphis. La Bridgewater è anche una vecchia conoscenza del festival. Era lei, giovanissima, la cantante dell'orchestra di Tal Jones e Mary Lewis, che aprì la prima edizione di Umila Jazz nel 1973. Oggi, 44 anni e tanti premi dopo, vinti per la musica e per il teatro, l'artista di Memphis è tornata per un concerto che rende omaggio alla sua città e al sound che ne ha preso il nome. Nel soul di Memphis affondano le radici della migliore musica nera, Bobby Bruvland, Al Green, Odessa Reding, Tina Turner e tanti altri. Anche perché a Memphis c'erano gli studi della leggendaria Stux Records.